Le Olimpiadi saranno belle, punto. Ringrazio Antenna 3 per il lavoro che sta facendo e farà per dare ancora più lustro, perché questo è il nostro obiettivo. E il risultato della bellezza delle Olimpiadi lo vedremo non solo nel momento delle Olimpiadi con lo sport, ma anche negli anni successivi, perché porteranno una qualità socio-economica, quindi un miglioramento della nostra qualità della vita, perché arriveranno milioni di turisti. Così si era espresso pochi giorni fa a Longarone il sottosegretario alla Presidenza del Consiglio Alessandro Morelli, parlando delle Olimpiadi di Milano Cortina 2026 e del loro dopo, punto di vista affatto condiviso dalla CGIL di Belluno. Qui si sta davvero esagerando. Il CIO aveva parlato di Olimpiadi sostenibili dal punto di vista economico-ambientale che avrebbero lasciato una legacy sul territorio. Non ci sarà nessuna di queste tre impostazioni. Hanno devastato il paesaggio con la costruzione nuova della pista da bob, battendo centinaia di larici. I costi si sono innalzati a dismisura. Non hanno voluto ristrutturare l'ex villaggio dell'Eni, quindi ci saranno delle casette usa e getta costruite sul greto di un fiume e la legacy, l'eredità, rimarrà probabilmente al mare. Pare che andranno al mare queste casette, ma non rimangono su Belluno. Altro punto di divergenza la Apollonios Crepes, di cui aveva invece parlato il commissario di governo. Il progetto Apollonius Crepes è stato impugnato a cittadini che legittimamente hanno ricorso al tribunale. Il giudice è stato bravissimo ad entrare nel merito, entrando nel merito ha valutato che il nostro lavoro può andare avanti, è fatto correttamente, rispettando le procedure, rispettando i tempi e rispettando poi anche la sicurezza che era stata in qualche modo denunciata. E anche in questo caso le opinioni divergono e non poco. E l'ultima questione è quella della cabinovia di Socorepes. Punto primo, si sa che tutti gli impianti sotto i 2000 metri nel prossimo futuro non potranno essere performanti e quindi sarà un ulteriore debito, oltre a quello già della pista da bob, che poi il comune, la regione o qualcuno dovrà pagare, togliendo naturalmente soldi ai cittadini. E in più c'è questa cosa di nuovo, perché insomma l'abbiamo già vissuta nel passato, di un pericolo di frana che c'è, che esiste, che si è aperta una spaccatura sul terreno e sembra che vada bene tutto.